Piange Antonio perché nessuno lo aiuterà, Antonio se dà più lui e lui se non ci perdonerà, piange Antonio perché lui non verrà ad aiutarti ad uscire. Nella prova speciale, Antonio se dà più lui non può che rimanere a piedi, perché lui non ce la fa, perché lui non ce la fa. Antonio se dà più lui, ho mentato non ben nessuno, Antonio se dà più lui, più lui.